Uno dei primi ricordi legati alla musica è stato la nascita di mia sorella. Nacque mia sorella e io ovviamente da bambino avevo 3 anni, geloso del fatto che un altro essere finisse a casa, era un po' irrequieto. Allora i miei genitori mi regalarono una batteria finta e una fisarmonica. Capì che insomma la musica faceva parte di me. E così crebbe in me questa passione, studiai il tamburo, al liceo più o meno, anzi direi alle scuole medie cominciai a scrivere delle storie. E ad un certo punto decisi un po' di unire queste due cose, cioè perché non mettere in musica le storie che scrivevo. E da lì cominciai a scrivere le mie prime canzoni. Uscì il mio primo disco e cominciai a suonare, a portare queste canzoni in giro e lì cambiò anche la percezione di quello che avevo fatto. Per dire, andare a Milano, presentare il disco e vedere che c'erano, non so, 400 persone che cantavano, almeno in parte, che cantavano le tue canzoni, che ti chiedevano per dire la firma sul disco, cambia sicuramente la prospettiva di quello che fai. Vedere che quelle cose nate, insomma, nella mia cameretta con pochi mezzi, però con tanta voglia, avevano sfondato i muri della mia stanza ed erano arrivate alle orecchie di tante altre persone. Il mio ultimo disco, che si chiama precisamente Ho una galassia nell'armadio, e volevo raccontare ancora più approfonditamente quello che sono io e soprattutto quello che sono stato negli ultimi 2 anni, perché la mia vita appunto si è totalmente capovolta, ma allo stesso tempo raccontare di temi un po' più universali, quindi sganciarmi un po' dal quotidiano, dal sociale, da quello che puoi vedere in piazza o in centro a Palermo o a Milano, e affrontare dei temi un po' più larghi, più di ampio respiro, direi. Io sono perso, tu hai scoperto la botanica, io vedo solo cieli grigi, tu ti abbronzi con le nuvole. Poi usa troppo gli addii, tu reciti troppi arrivederci, io vedo aerei schiantarsi, tu il miraggio di un viaggio. Equazioni non ne ho, siamo solo numeri, non ci sto. Spero che tu capirai che i conti non tornano mai e che i risultati non hanno a che fare con noi. Io vedo solo l'arroganza, tu percepisci la bellezza, io vedo solo le molecole, tu puntini di colore. Poi uso troppo gli addii, forse
paura di riceverli. Equazioni non ne ho. Siamo solo numeri, non ci sto. Spero che tu capirai che i conti non tornano mai e che i risultati non hanno a che fare con